questo è freccia rossa è liscio non ho niente non ho niente scusa lasciano morbido se non lo scoppi lascia tutto aperto se non lo scoppi tranquillo non ho niente Grazie a tutti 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 Bravissimo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Abbiamo due dietro Grazie a tutti Ok? Grazie a tutti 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 Grazie a tutti